Buonasera, buonasera, benvenuti voi che siete online, benvenuti Ciao. voi che siete qui in presenza, grazie per la visita. Vedo un amico che è venuto qui. Buonasera, buonasera a tutti. Ciao Cris, buonasera, ciao a tutti. Boh, riuscite a vedere la mia tela? Penso devo mettere unica. Sì, Un attimo, vediamo se non sbaglio. Non è sbagliato. giusto. È giusto, riuscite a vedere bene? Sì. Mi leggi tu, per favore, Lina? Allora, Chi io? sì. Ah, ok, va bene. Grazie. Iniziamo Figurati. la nostra preghiera. Oggi, 17 febbraio 2026, sono 20:44, iniziando la nostra serata di oggi, martedì sera, parlando sulle case infestate, il Vangelo. È un tema interessante, molto ricorrente nell'attendimento fraterno, un ascolto fraterno. Praticamente tutta Biella vede spiriti a casa, quindi come possiamo capire questo meccanismo? Ok, La nostra preghiera, grazie. ok. Preghiera all'inizio della riunione. Noi preghiamo il Signore Dio Onnipotente di mandarci spiriti buoni per assisterci, di allontanare quelli che potrebbero indurci in errore e di concederci. Hai tolto la preghiera? Caterina, hai tolto la Sì, preghiera? ho sentito un attimo, per favore. Ah, ok. Toccato senza volere. Sì, ok. Ricomincio. Preghiera all'inizio della riunione. Noi preghiamo il Signore Dio Onnipotente di mandarci spiriti buoni per assisterci, di allontanare quelli che potrebbero indurci in errore e di concederci la luce necessaria per distinguere la verità dalla menzogna. Allontanate, Signore, anche gli spiriti malevoli, incarnati o disincarnati, che potrebbero tentare di gettare fra di noi la discordia e di distoglierci dalla carità e dall'amore per il prossimo. Se qualcuno tentasse di introdursi qui, fate che non trovi accoglimento nel cuore di nessuno di noi. Buoni spiriti che vi degnate di venire a istruirci, rendeteci docili ai vostri consigli. Allontanate da noi qualsiasi pensiero di egoismo, orgoglio, invidia e gelosia. Ispirateci l'indulgenza e la benevolenza verso i nostri simili, presenti o assenti, amici o nemici. Infine, fate sì che attraverso sentimenti da cui saremo animati, noi possiamo riconoscere la vostra salutare influenza. Donate ai medium di cui darete l'incarico di trasmetterci i vostri insegnamenti la coscienza della santità della missione che è stata loro affidata e della gravità dell'atto che essi stanno per compiere, affinché agiscano con il fervore e il raccoglimento necessari. Se nell'assemblea si trovano persone attirate da altro intendimento che non sia il bene, aprite loro alla luce gli occhi alla luce e perdonateli, come noi li perdoneremmo se venissero con intenzioni malevoli. Noi preghiamo in particolare lo spirito protettore della casa Semi di Luce, Sant'Agostino, e anche le nostre guide spirituali di assisterci e di vegliare su di noi. Così sia. Grazie. A voi. Ok, amici. Martedì 17 febbraio 2026, sono le 20:50, adesso iniziamo la nostra lettura. Casa infestata alla luce del Vangelo. Esistono case infestate dai fantasmi? La questione dei luoghi infestati o sfortunati è così antica che si perde nella notte dei tempi. Nel corso delle storie, innumerevoli resoconto di apparizioni e fenomeni di cosiddetti fantasmi hanno abbellito le pagine di giornale, libri e persino il cinema in diversi film con questa tematica. Cosa ci insegna lo spiritismo e come proteggersi di possibile disagio? Com'è? Intrigante. Avete paura? No, No, no. io no. Ok, si sta dicendo, va bene, Dipende. che non Non ci avete penso. paura. Olà, fenomeni spiritici.
Studiando i fenomeni spiritici, senza conoscere le leggi che li regolano, possono sembrare soprannaturali, fantastiche e per questo impossibili e ridicoli. Una volta che si conosce la legge, il fantastico scompare. Kardec, Libro degli Spiriti. Ossia, noi cosa siamo? Spiriti. Noi siamo spiriti che Incarnati. stiamo vivendo un'esperienza dentro di un corpo. Noi non siamo un corpo, ma siamo un spirito dentro di un corpo. Io oggi sto Catarina, ma io non sono Catarina. È lì la differenza di capire che quando io parlo di spiriti, tutti noi siamo spiriti, non facciamo distinzione di uno all'altro. L'unica distinzione sono quelli che hanno un corpo e quelli che non hanno un corpo e che convivono con noi allo stesso modo che noi stiamo qui vivendo, che mangiamo, beviamo. Questi spiriti senza corpi continuano fra noi e loro anche bevono, mangiano, fanno tutto ciò che facciamo noi. Solo che noi tante volte non riusciamo a vederli. E quando loro si presentano, come si presentano? In modo tante volte un po' rumorosi, no? Allora, la superstizione e l'ignoranza. Marica, mi leggi per favore? Sì, guarda che lo sharing lì mi copre. Riesci a leggere, se no? Sì, provo. La superstizione e l'ignoranza delle leggi che regolano la vita spirituale hanno dato origine alla credenza nei luoghi infestati. Spesso si creano storie e leggende fantasiose su tali luoghi, dando loro un tocco di mistero che generalmente impressiona gli incauti e spaventa i bambini. Come accade per i fatti straordinari che il senso comune disconosce, l'ignoranza ha sempre visto nei fenomeni spiritici una causa soprannaturale e la fede cieca ha completato l'errore, aggiungendovi credenze assurde. L'avvenimento può essere reale quando non è causato dalla frode, ma non meraviglioso o soprannaturale. Pertanto non esistono luoghi infestati. Kardec ci dice nel Libro dei Medium che il fenomeno non è altro che manifestazioni spontanee verificatesi in tutte le epoche, provocate dalla insistenza di alcuni spiriti nel mostrare la loro presenza. Nella stessa opera, Domanda 85, Kardec spiega che lo scopo delle manifestazioni fisiche è quello di richiamare la nostra attenzione su qualcosa, oltre a convincerci della presenza di un potere superiore a noi. È chiaro questo? Guardate questa ultima frase della domanda 85. È il Libro del Medio, capitolo 9, è tutto su questo fenomeno delle case infestate, i luoghi infestati. Non solo casa, ma il luogo. Nel Libro degli Spiriti, sempre capitolo 9, c'è anche qui la influenza degli spiriti sulla nostra vita. Se avete la curiosità e volete leggere un po' di più su questo, troverete questa lettura. Secondo lo spiritismo, angeli e demoni non esistono. Esistono sì spiriti puri nel caso dei cosiddetti angeli o altri ancora voltati al male quando li etichettiamo come demoni. Kardec chiarisce in cielo e inferno che ci sono spiriti in tutti i gradi di avanzamento morale e intellettuale nella immensa scala del progresso. In ogni grado, pertanto, c'è l'ignoranza e conoscenza, bontà e malvagità. Queste sono le personalità sia degli spiriti incarnati in un corpo che degli spiriti disincarnati. Gli spiriti che si occupano di manifestazioni fisiche o materiali sono comunemente quelli inferiori o anche soprannominati spiriti battitori, per la stessa ragione per cui tra noi i tornei di forza e di agilità sono proprio dei saltimbanchi e non dei saggi.
generalmente lo fanno perché sono frivoli e giocosi, quando si divertono nel fare dispetti. Vedere capitolo 9 nel libro degli spiriti, o che non amano fare cose utili o che sono troppo attaccati alla materia e per altre ragioni. E così potrebbe ancora indurre uno spirito. E cosa potrebbe indurre ancora uno spirito a produrre tali fenomeni? La loro simpatia per alcune delle persone che frequentano i luoghi o il loro desiderio di comunicare con essi. Tuttavia, le loro intenzioni non sono sempre lodevoli. Quando si tratta di spiriti cattivi, possono volersi vendicare di certe persone da cui hanno avuto da lamentarsi. Ok? Perché dobbiamo avere questo molto chiaro? Perché noi abbiamo come si dice, la credenza, non è la comprensione. Abbiamo la credenza di che gli spiriti disincarnati o sono demoni o sono angeli. In realtà, gli spiriti sono come noi, esistono diverse categorie. Gli spiriti puri, gli spiriti, come si dice, ancora di livello più basso che siamo noi, e quindi ogni categoria di spirito fa un'elevazione morale. E come noi non capiamo questo, diciamo, ah, c'è un demone, ah, c'è un demonio in quella persona, ah, quella persona, quella casa è piena di spiriti malefici. Perché? Perché siamo la nostra credenza in quello, pensiamo che quegli spiriti sono infernali. In realtà non sono. Sono spiriti come noi. E se io qui sono una persona cattiva, se io qui faccio del male, se io qui ho una personalità orrenda, quando io vado di là e tolgo il mio corpo, io continuo a essere la stessa persona. E dove vado? In cielo? Rimango qua? E dove rimango? Nello stesso posto. Vado alle case delle altre a cercare di divertirmi, principalmente quelli che hanno un campo aurico aperto, che non hanno la caratteristica di avere, non hanno la consapevolezza della preghiera, sono persone che vivono una vita così senza pensare. E dove vado io? Vado a divertirmi esattamente dove posso ridere di quelli che si spaventano con la mia presenza, quando non vado a fare il male. Per questo è che dobbiamo immaginare l'esperienza no corpo fisico, ela è necessaria per il mio avanzamento, perché se io sono cattiva solo sulla terra, dentro di un corpo, riuscirò a controllare la mia cattiveria, perché c'è qualcuno che mi impone una legge che io devo rispettare. Perché se io non ho un corpo che sono obbligata a rispettare una legge, cosa accade? Io sono così, vado in giro a fare quello che voglio. Per questo è necessario la legge, per questo è necessario la esperienza in un corpo, perché io riesco a migliorare il mio spirito dentro di una esperienza reincarnatoria, che è l'unico modo di controllare il mio istinto. E lì, continuando, luoghi infestati. È razionale temere i luoghi frequentati dagli spiriti? No. Gli spiriti che frequentano certi luoghi e fanno chiasso pensano più a divertirsi alle spese della credulità e della codardia della gente, ossia che a fare del male. D'altronde, figuratevi che ci sono spiriti dappertutto e che in qualunque parte voi vi troviate, ne avete continuamente al vostro fianco, anche nelle case più tranquille. Sembra che frequentino spesso certe abitazioni solo perché vi trovano un'occasione per manifestare la loro presenza. Tutti noi abbiamo spiriti a casa. Tutti noi dobbiamo sapere chi invitiamo a casa nostra. Do stesso modo che só entra a casa mia chi io invito, e spiritualmente só entra in casa mia quegli spiriti che invito io. Se io vado in giro
a stare, a fare male, a sgridare, a fare casino, quando io ritorno a casa, io ritorno con un mondo di spirito insieme a me. Se la mia casa non ha la protezione necessaria, perché ogni casa ha il suo mentore e il suo protettore, tutte le case. Allo stesso modo che ognuno abitante di questa casa ha il suo protettore spirituale. Só che, dependendo dell'energia, quel spirito non attraversa la parete. Perché quanto più brutto lo spirito, brutto nel senso di inferiore o nel male, lui è molto materiale. E cosa accade? Non riesce a attraversare le pareti. Perché lui entra in casa mia, deve entrare insieme a me, imantato a me. Questa sarebbe l'occasione per manifestare la loro presenza. Sì, È quella. sì, perché vedremo più avanti. Perché lo chiami te, insomma. Sì, perché chiamiamo noi. Siamo noi che invitiamo gli spiriti a entrare a casa nostra. Perché allo stesso modo che conscientemente só entra in casa mia che io invito, inconscientemente il mio spirito, dipendendo di come mi comporto, porta a casa mia degli spiriti. Quante volte ci sono spiriti dentro delle case che, per esempio, accompagnano i giovani che si drogano e quando c'è l'eccesso di alcol, questi spiriti si immancano in questi giovani e entrano in casa. Ma la mia casa è una casa protetta. Io prego, io faccio il Vangelo. Quello spirito da solo, girando a casa, non riesce. Dov'è che vai? Imantato in questo giovane dentro dalla camera. Perché quella camera di quelli giovani già è un abrigo per questo spirito, energeticamente, è l'unico ambiente che lo spirito riesce a stare a suo agio. Senza il ragazzo, lui non potrebbe più stare lì, perché l'energia da casa lo butta fuori. È tutta una questione energetica. Vediamo più avanti. Gli spiriti che ancora sono molto legati alle persone o alle cose materiali rimangono in determinati luoghi per un periodo di tempo variabile, producendo fenomeni di effetto fisico che provocano paura. Questi spiriti non sono sempre malvagi, molti di loro preferiscono più divertirsi con la credulità delle persone che fargli del male. E quindi persone che sono legate alla materia, quando disincarnano, dove rimangono? Nella sua casa. Le sue cose, quando muore qualcuno che doniamo, dobbiamo avere molto rispetto per donare quelle cose. Perché dipendendo di come li doniamo e come facciamo queste butta fuori, quello spirito è imantato in tutto che è suo e va a riprendere le sue cose. E lì è un casino. Per questo l'educazione spirituale è importante. Io devo capire che se io qui non cambio il mio modo di essere qui, io quando disincarnerò sarò uno di questi spiriti fantasma nelle case degli altri o nella mia propria casa. E quindi la conoscenza di questo poltergeist. Poltergeist significa spiriti burleschi, confusi, rumorosi. Questa è una denominazione comune nata dall'osservazione diretta dei suddetti fenomeni, ossia quelli che buttano tutto per aria. Vedete la piccola foto? Che butta le cose per aria, i mobili. Perché? Perché vuole farsi vedere di un modo così brutto. Libro degli spiriti. Gli spiriti che non vengono con cattiva intenzione possono anche manifestare la loro presenza con dei rumori e anche rendendosi visibili, ma non fanno mai un rumore fastidioso. Sono spesso spiriti che soffrono, che voi potete consolare pregando per loro. Altre volte sono spiriti benevoli che vogliono provarvi che sono vicini a voi. Questi spiriti in Francia del secolo XVI, cosa è accaduto? Secolo XVIII, secolo XVI di Kardec, 1818, secolo XVIII, cosa è accaduto? Cosa è accaduto con Kardec? È andato a visitare tutti i centri, tutti i caffè di Parigi, tutti i teatri a Parigi,
a Parigi sono diventati luoghi di spiriti che facevano rumore, rispondevano alle domande facendo dei tavolo che giravano, le tavole che battevano. Perché? Perché non sapevano come comunicarsi e la comunicazione è stata tramite il rumore. Loro volevano solo farsi capire e dire noi ci siamo. E lì è iniziata tutta la storia della codifica di Kardec come scienziato e studiare questi fenomeni. Non possiamo dimenticare che le sorelle Fox, Kate e Elizabeth, nel 1847 a Hydesville, New York, la casa, una capanna grezza di John Fox e sua moglie Margaret Fox, fu disturbata da strane manifestazioni. Qui praticamente è iniziato lo spiritismo e la comunicazione con gli spiriti. Perché? Perché al sentire questo rumore, le due sorelle, Kate e adesso mi dimentico il nome della Elisabeth. Kate e Elisabeth, queste due sorelle, erano giovanissime, avevano 15 anni, 14 anni, quando hanno sentito questi rumori dentro casa. Il rumore loro non avevano paura, anche perché, essendo piccole e medium già in quel periodo, loro sentivano che qualcuno batteva da qualche parte. Nonostante le numerose indagini, non fu trovato autore di questi rumori insoliti. Tuttavia, ben presto si osservò che la causa produttrice dei rumori sembrava intelligente. Tra le informazioni viene alla luce che lo spirito fu assassinato dal precedente proprietario della casa e sepolto nella cantina. Ma com'è che questa ragazza sono riuscita a scoprire questo? Loro, nascosto dai genitori, perché i genitori non volevano più sapere, perché hanno chiamato tutti gli esperti, nessuno scopriva cosa c'era, dicevano che era una cosa senza senso, loro due hanno deciso di fare dei vocabolari e hanno detto a questo spirito: noi diciamo le lettere dell'alfabeto e la lettera che è quello che vuoi parlare, fai dei rumori. E lui lì ha iniziato a fare rumore per le lettere maiuscole e minuscole e batteva 2 volte, una volta. E loro hanno capito che lui è scritto: sono stato assassinato dall'antico dono di questo proprietario di questa casa. Il mio corpo è sotto in cantina. E lì, dopo che loro hanno dato questo biglietto ai genitori, che i genitori hanno portato in polizia, sono venuti e veramente hanno scoperto che questo signore c'era lì tra le mura di questa casa. Quindi, per dire, loro hanno inventato, hanno avuto qua idea di dire questa intelligenza che non sapevano ancora cos'era, che lo so che vuoi comunicarsi con noi, ma dobbiamo trovare un modo. Nella comunicazione delle sorelle Fox hanno richiamato l'attenzione dell'esistenza del mondo degli spiriti, dando inizio a un movimento di ricerca e comprensione del nostro ruolo su questa terra. Ossia, queste comunicazioni loro vengono per provare che ci sono, che esistono, che non sono fantasmi, che loro esistono. E, ops, ritornando, questo qua mi piace molto. Io non riesco a usare questo, devo usare il mouse. Anna, quando finisco ci do la parola. Interazione tra il mondo fisico e il mondo spirituale. Questo del libro degli spiriti potete trovare nel capitolo 9. Guarda là. Espiririnhas, vedi che era in portoghese, ho messo in italiano, dicono che quella casa è infestata. Immagino sia piena di spiriti. Io che non vado a abitare una casa vecchia come questa, preferisco le case abitate di incarnate. Ossia, gli spiriti cosa ha detto? Qui andare a abitare in una casa vecchia di quella, io preferisco essere dove ci sono la gente. Perché? Perché per mangiare cosa fanno? Mangiano con noi. Per bere, bevono con noi. Questo si permettiamo. Per fumare, fumano con noi. Per fare sesso, si invitiamo, fanno con noi. Quindi vado a una casa disabitata? Io no, vado a una casa abitata.
è lì che noi dobbiamo avere cura con la nostra casa, sia o mentale, principalmente, che o mentale è il nostro spirito. E sotto continua il libro degli spiriti. Se tutti possiamo essere in qualsiasi luogo, può un spirito essere vicino a noi? Sì. Quante volte stiamo leggendo, sentiamo che qualcuno legge con noi, o leggiamo e dopo non ci ricordiamo cosa abbiamo letto? Ma io ho letto, come non faccio a ricordare? Come mi ricordo? Ma io ho letto. Qualcuno ha letto insieme a me, in realtà è rimasto a lui, non a me. Se un spirito può essere a fianco a noi, potrebbe allora comunicarsi con noi? Sì, assolutamente. O pensate che i nipoti quando nascono non sono visitati dai nonni? Se i nonni li amano, non hanno avuto l'opportunità di vederli nascere, loro vengono, loro ci sono. E questa è la realtà che dobbiamo proprio mettere sul nostro cuore. Se io voglio meritare venire su questa terra, stare vicino alle persone che amo, a vedere quelli che amo, io devo avere merito per questo, ma non solo merito, io devo avere conoscenza di che io stando bene mi è permesso venire. Se io non sto bene, non ho permesso di venire sulla terra, perché farei più male che bene. Tante volte gli spiriti disincarnati che sono in recupero, che sono all'ospedale sopra nel mondo spirituale, sono messi a dormire o lo fanno una protezione spirituale per conto dei pensieri degli incarnati sulla terra, che iniziano a chiamare quegli spiriti disincarnati. Ah, mia mamma mi ha lasciato, mi aiuti. La sofferenza degli spiriti sulla terra fanno soffrire quelli che sono nel mondo spirituale. E tante volte per amore la spiritualità blocca quella energia per non arrivare sopra. Esorcismo. Esorcismo. Le sedute di esorcismo non servono a nulla, al contrario, divertono questo tipo di spirito. Il modo migliore per espellere un spirito malvagio è quello di attirare quelli buoni, il che accade quando facciamo il bene al limite delle nostre forze. In questo modo i malvagi fuggiranno perché il bene e il male sono incompatibili. Siate sempre buoni e avrete solo buoni spiriti al vostro fianco. Che cosa bisogna credere relativamente all'efficacia dell'esorcismo per cacciare cattivi spiriti dai luoghi da essi frequentati? Avete voi visto riuscire spesso questo mese? Non avete, al contrario, sentito spesso i rumori raddoppiare dopo le cerimonie di esorcismo? Il motivo è che essi si divertano a essere scambiati per il diavolo. Libro dei Medium, capitolo 9. Quindi in Italia c'è, vi ho fatto già vedere in una conferenza, che la prima pagina da stampa c'era 500.000 italiani vanno dall'esorcista all'anno. 500.000. Questo quelli dichiarati, a parte quelli che non dichiarano. Ma risolve. Non dico che per qualche caso non possiamo generalizzare, magari per qualche caso sia valido e risolva. Ma se io non cambio il mio modo di essere, questo spirito vi tornerà. Questi spiriti non vanno via se io non cambio me, perché io sono l'alimento di loro. Loro si alimentano da mia energia. Se la mia energia è brutta, ho solo spiriti brutti. E non adianta una persona venire lì, fuori, che non escono. In questa casa, tante volte ci sono spiriti che vengono accompagnando determinate persone e rimangono fuori dalla porta. Noi li vediamo con la connessione legata nella testa fino a fuori a questo spirito. Lui non ha permesso di entrare. E quelli che è qua dentro è responsabile per quell'spirito che è fuori.
cosa accade? Mentre siete seduti qua, la spiritualità che sta lavorando in questa casa riesce con la tua consapevolezza di quello che stai ascoltando, di quello che il tuo spirito in quel momento apre nel tuo cuore, riesce a spessare questi legami. E spessando questo legame, cosa accade? Lo spirito mi ha detto, ah, non è un problema. Lei tra un po' ritorna a essere quello che era e io ritorno a stare vicino. Abbiamo anche un video che hanno fatto esattamente dicendo questo. La persona va a un centro spirita, vado lì a prendere passi, hai un spirito ossessore che era insieme, cerca di entrare in un centro spirita e batte la testa nella porta, perché? Perché c'è una protezione energetica sulla porta e lui non riesce a entrare. Gli altri spiriti ossessori che sono fuori guardano e dicono, oggi è così, non riusciremo più a stare vicino a lei. Ha detto, no, aspetta un attimo, un altro ha detto, lei non cambierà così facile. Quando esce, vedrai. Hai questa qua, esce, fa luce che esce dal tetto. Ah, che bello sole, che bella giornata. Oh, sto mi sentendo così bene. Aí inizia a camminare, viene uno con telefonino e bate nele. Non guarda dove anda, ma sei cieco, perché non guardi dove anda? Ma che bello, inizia a dire di doni a queste qua. Aí lá pro spirito ossessore, vedi, ti ho detto, era solo aspettare un attimo. Noi siamo così, facciamo la doccia, usciamo e ci tuffiamo nuovamente nel fango. Quindi il fango cos'è? Sono le mie scelte di andare esattamente a fare quello che io sono abituata a fare. Per questo oggi nel mondo, nel pianeta, la responsabilità morale della mia vita e di quello che accade a me è mia. Non è di spirito ossessore, che tanti sono stanchi delle persone che li chiamano. Ci sono spiriti ossessori che dicono, ma quella lì non ha null'altro da fare, mi chiama in continuazione a stare vicino a lei, io non la sopporto, ma devi stare vicino a lei. Ci sono spiriti ossessori che non vogliono stare vicino alla gente e li chiamiamo noi. La responsabilità di chi è? Posso lamentarmi che la vita è così, è cos'altro? No. E quindi devo stare attenta. In che modo si può annullare l'influenza degli spiriti cattivi? Il miglior mezzo per scacciare i cattivi spiriti è quello di attivare i buoni. Attirare dunque i buoni spiriti facendo quanto più bene potete. I cattivi spiriti se ne andranno, poiché il bene e il male sono incompatibili. Siate sempre buoni e al vostro fianco non avrete che buoni spiriti. Per cacciare questi spiriti è necessario che gli abitanti del luogo si migliorino, perché sono i pensieri, le intenzioni che legano i disincarnati agli incarnati. Risposta, facendo il bene e riponendo tutta la vostra confidenza in Dio. Voi respingerete le influenze degli spiriti inferiori e distruggerete il dominio che essi vorrebbero avere su di voi. Si può farla finire? In che modo? Sì, pregando per essi. Pregate per i vostri nemici. Pregate per coloro che vi vogliono male. Fate il bene a chi vi perseguita. Guarda, perché chi mi perseguita fa male a me, io devo fare un bene. Sì? Quindi, come funziona? Così. La signora che ha ucciso il cane di Chico, propositadamente, perché il cane era ammalato e vedeva Chico tribulare, la sua sorella, vedeva Chico tribulare con quei cani. E Chico arrivava tardi, doveva psicografare, era lì preoccupato con i cani. Cosa lei ha pensato? Sta morendo, lo faccio già fuori, così Chico sarà più tranquillo. Chico arriva, il cane è morto. È entrato in una depressione, una tristezza che non riusciva più a lavorare. Immaginate, Chico con la laurea che aveva, ha dovuto, Memano è arrivato da Chico, ha detto Chico, scusa, cosa sta accadendo? Non riesco più a lavorare.
dobbiamo lavorare, abbiamo tanto lavoro da fare. Ah, hermano, non hai visto cosa è accaduto? Sono triste. Sì, ma non puoi continuare in questa tristezza. Ah, ma io non riesco a uscire. Sì, ho un modo per uscire di questa tristezza, perché avevo magone di quella là che aveva ucciso il suo cane. Ha detto, cerca di sapere, vai a cercare cosa tua sorella piacerebbe di più in questa vita. Cosa l'avrebbe piacere di avere? Dico, in che senso? Vedi cosa vuole lei e la regali. Dice, lei uccide il mio cane, mi fa male, io devo dare un regalo a lei? Sì. E quindi Chico, come obbediente, anche contro la sua volontà, con la propria volontà, è andato a vedere che la sorella voleva una macchina da cucire, è andato a vedere che stava carissima questa macchina da cucire. E lui ha dovuto parcellare, comprare in diverse rate per riuscire a pagare, è venuto e ha dato questa macchina alla sua sorella. Cos'è accaduto? La sua energia di felicità per aver ricevuto quel regalo ha mandato via tutta l'energia negativa di Chico. Tutto il male che aveva lui è andato via. Ossia, il male con male non possiamo annullare perché non riusciremo a combattere male con male. Male con male si alimenterà sempre. Io ti uccido, tu mi uccidi, io ti uccido, tu mi uccidi. Quante incarnazioni saremo ancora? Io ti faccio male, tu mi fai male, io ti faccio male, tu mi fai male, e così continueremo il resto della vita in diverse incarnazioni. Quindi la miglior cosa, se tu mi fai un male, io ti faccio un bene, io annullo quelli mali che mi vuoi. E lì vado avanti. E spesso quella catena che mi manteneva legato a te. Quindi qui si dice dobbiamo pregare per quelli che ci vogliono male, dobbiamo fare il bene. Il Vangelo. Secondo Andrea Luisi, il Vangelo, la buona novella, è il codice di principi morali dell'universo, adattabile a tutte le patrie, a tutte le razze e a tutte le comunità e a tutte le creature, ossia sono gli insegnamenti delle leggi e la filosofia che Gesù ci mostrò per trovare la felicità dentro di noi insieme alle persone che ci circondano. È la legge dell'evoluzione nel cammino fino al Padre Creatore. Questo è mano, ossia il Vangelo è il nostro codice morale che Gesù ci ha lasciato come guida e navigatore. Io non sto parlando di religione. Quando io parlo del Vangelo, io sto parlando degli insegnamenti che Gesù ci ha lasciato. Pregate per i vostri nemici, fate il bene a chi ci vuole amare. Ma perché Gesù mi ha lasciato questo insegnamento? Un motivo ci sarà, perché lui sapeva e sa che sono io cosa male ho fatto. E quindi sono io che devo capire questo. E lì ci dice, perché utilizzare il Vangelo secondo lo Spiritismo? Quest'opera racchiude in sé il Nuovo Testamento, rivisto nella sua parte morale attraverso l'istruzione data dagli spiriti superiori Allan Kardec, attraverso i medium. Ma si può usare anche un testo del Vangelo cattolico, se si preferisce. Potete leggere qualsiasi Vangelo. La differenza del Vangelo e degli spiriti è che sono la spiegazione enorme e molto corretta di quello che gli spiriti vedono e vivono nel mondo degli spiriti, che è quello che interessa a noi. E quindi le case, il Vangelo a casa. Ogni casa che pratica il Vangelo crea veri e propri muri spirituali che attraverso vibrazione positiva isolano la casa dall'atmosfera pesante e negativa del piano terreno, consentendo solo agli spiriti autorizzati di entrare in questo ambiente. E anche in quel caso, solo se l'angelo custode della casa apre loro la porta. La lettura del Vangelo. Ogni giorno si potete, ma se non riuscite ogni giorno a fare del Vangelo la vostra lettura giornaliera, fate una volta alla settimana. Scegliete un giorno alla settimana, fate questi Vangelo. Perché? Perché è importante
ogni settimana facendo il Vangelo, una volta, io riesco a mantenere questa protezione della mia casa, perché gli spiriti di luce vengono a stare con noi, gli spiriti protettori vengono a stare anche loro lì con noi e portano via tutto il male, le discussioni, il malessere, prendono il nostro desiderio, quelli che sono buoni, quelli che non sono buoni smaltiscono e riescono a pulire. È una pulizia nella nostra casa energetica che fanno gli angeli. E se gli spiriti ci stanno dando questi consigli e ci dicono questo, perché io non devo fare di credere? Vi ho raccontato che per 2 settimane non sono riuscita a fare il Vangelo. Perché? Perché facciamo sempre domenica sera, a casa mia facciamo domenica sera. E lì domenica sera c'era sempre qualcuno, c'era sempre qualcosa. Per 2 settimane non abbiamo fatto. Lì, una bella domenica, una terza domenica, mi sveglio e dico, oggi faremo il Vangelo stamattina, ma faremo in qualche modo, perché io sento la differenza quando facciamo e quando non facciamo il Vangelo. E lì stavo parlando, ho letto ancora, ho aperto il telefono per vedere i messaggi del mio figlio. Cosa viene fuori? Viene un messaggino di quelli di spiritinhas, no? Spiritilinhas. Vi ho raccontato, no? Che cosa diceva? Quelli 2 spiriti parlavano. Ah, oggi andiamo a casa di Mario. Gente, por Deus, per i miei figli, con questa luce. Oggi 2 spiriti scuri, oggi andiamo a casa di Mario. Aí arriva un altro e dice, smettete, lui oggi farà il Vangelo. Non andiamo più. Vuoi messaggio più dritta do che questa? Non può avere un messaggio più dritto di questi. Andiamo a casa di Mario. Poteva essere, gente, qualsiasi altro nome. Mio marito si chiama Mario per questo sto dicendo, perché io direi, semplicemente poteva essere qualsiasi nome, avrei preso anche dello stesso modo, dicendo, vedi, dobbiamo fare il Vangelo per non permettere che invadano. Perché quando noi non facciamo, inizia il pensiero diverso, inizia già il programma a svuotare la testa, inizia a fare delle cose che vedi che quando siamo centrati la settimana non accade determinate situazioni. E quindi qui insegna come fare, fissare un giorno alla settimana dove si può trovare la famiglia riunita. Se non c'è tutta la famiglia, se loro non vogliono fare, fa da solo, non è un problema, o fa in 2, non è un problema. Lì, no minimo 15 a 20 minuti, non superare 30 minuti, massimo 30-40 minuti, può essere anche 30 minuti, e lì aprite il Vangelo, continuato, iniziate del capitolo 1, e andate ogni settimana, leggete, fate un commento, una lettura metodica e sequenziale, fare un breve commento, ognuno dice quello che ha capito su quel brano che avete letto, su quella parabola, e preghiera finale, sempre con una bottiglia d'acqua sul tavolo, per fluidificare l'acqua naturale o minerale, no? Si può lasciare la bottiglia versare nei bicchieri dei partecipanti in una brocca. Ossia l'acqua, mentre noi facciamo Vangelo, è sempre fluidificata dagli spiriti. Loro fluidificano questa acqua e a ognuno mette la medicina necessaria, l'energia e la vitamina necessaria. Quindi fidatevi perché loro ci sono. Se potessimo vedere, sarebbe veramente una benedizione a tutti, ma è meglio che per il momento non li vediamo perché l'energia che abbiamo non riusciremo a avere sempre solo gli spiriti per bene e quindi sarebbe anche un male. Per questo la protezione che neanche tutti riescono a vedere gli spiriti, perché se tutti riuscissero a vedere gli spiriti sarebbe una tragedia. Quindi lo studio, noi in questa casa facciamo studio della dottrina spiritica, un studio sistematizzato come si chiama in Brasile,
Lunedì abbiamo lo studio del Vangelo alle 5 di pomeriggio, voi sapete, dopo c'è il passi. Martedì abbiamo questo studio che è sempre un studio legato al libro dei Medi, al libro degli Spiriti, cielo e inferno. Mercoledì stiamo studiando la Genesi, che è bellissima, studiamo la Genesi e dissertazione medianica, perché mediunità non è per diventare per vedere la vita degli altri, mediunità non è per scoprire il futuro, mediunità non è per sapere con chi mi sposerò o se quel lavoro riuscirò a vedere, riuscirò a avere. La medianità è perché io possa imparare a gestire il mio spirito, perché tutti noi siamo medium, tutti subiamo delle influenze spirituali buone e non tanto buone. E come faccio a proteggermi? Abbiamo visto. Riprendete lo studio, ascoltate nuovamente, prendete nota di quello che sono i capitoli, di quelli che sono le parabole, di quello che dicono gli spiriti, perché sono stesso loro a venire a dirci. E sono stesso loro che durante un esorcismo si fanno capire che quello lì per loro. E sono loro che dicono: io tornerò, io non me ne vado, io ci sono. È quello che dobbiamo essere presenti in questo studio. La verità contenuta nelle opere di Kardec che attraversano i tempi e a cada nuovo sviluppo della scienza si confermano quello che gli spiriti hanno dettato a lui. Nascere, morire, rinascere ancora e evolvere sempre. Tale è la legge. Fede incrollabili è soltanto quella che può affrontare la ragione in tutte le epoche dell'umanità. Grazie, grazie amici. Abbiamo finito il tempo della conferenza, ma comunque volete fare delle domande? E ho visto che c'era una manina. Anna? Ciao, sono Alessandro. Ciao. Ciao. Avevo in merito a quello che dicevi, vabbè, l'ho raccontato l'altro giorno, però una sera in autunno ero nel Vercellese, c'era una chiesetta e c'era ancora un po' di luce. E quella zona lì la conosco molto bene. E sentivo un coro, proprio di voci. E allora sono andato, sentivo il coro e arrivavo da questa chiesetta. Sono andato vicino alla chiesetta, è una chiesetta abbandonata, non è più consacrata come chiesa, non fanno più nulla. E sentivo questo coro. Mi sono avvicinato e il coro c'era, sentivo proprio. Al che avevo la macchina fotografica e ho fatto una fotografia. Ho fatto alcune fotografie. Un po' di luce c'era ancora. Bene, quella macchina ha sempre funzionato, è sempre andato bene. Avevo i vermi dentro la macchina fotografica e quell'obiettivo non ho più potuto usarlo. Quindi probabilmente e il coro è cessato, cessato. Non mi sono più azzardato ad andare. Bene così, non volevano che fosse registrato o fotografato. Questo, io purtroppo sono un po' un curiosone. Grazie Ale. Grazie a voi. Mariche? Dunque, no, io prima si parlava dell'esorcismo, no? Volevo capire, ma quello di cui parlano quando c'è un caso di una persona che è proprio posseduta, che ha queste manifestazioni fisiche del tutto, insomma, al limite, no? Cioè della serie, la testa che si gira all'indietro piuttosto che le braccia, cioè queste manifestazioni fisiche, ma che cosa sono? Cioè, cerca di capire, ho capito benissimo quello che hai spiegato, cioè che una persona praticamente che ha, diciamo, delle tendenze in un certo modo, ha lo spirito che gli si mette accanto o lo impersonifica. Però arrivare a questo, come può succedere se non con degli spiriti che sono parecchio, diciamo, infernali, ecco, infestanti? Cioè, ecco, vorrei capire questa cosa.
Sì, affinità. Gli spiriti entrano e riescono a manipolare dove trovano affinità. Anche in questo modo, cioè Anche- facendo fare anche delle la cose. possessione, si chiama possessione. Il libro degli spiriti, il libro dei medium, Ok. vi spiega chiaro questo. È un capitolo lungo, ma comunque la possessione esiste. Ci sono persone che sono impossessate dagli spiriti. Maria Maddalena, Infatti, quelli del Sinedrio è andato a cercare di aiutare perché hanno obbligato lui ad andare lì se avete visto la storia, no? Che hanno chiamato Nicodemus, che era un dottore della legge, hanno chiamato Nicodemus per andare a liberare Maria Maddalena dai demoni. Non è riuscito, è uscito di lì impaurito di tutto. E lì, quando Maria Maddalena ha incontrato Gesù, ha incontrato Maria Maddalena, cosa ha fatto? Ha guarito lei, Gesù. Per conto del magnetismo, e lui aveva un proposito nella vita di lei, e lui è riuscito a togliere i demoni di lei, lei è diventata un'altra persona. E questo accade con tutti noi, per il bene o per il male, quando siamo alcolizzati, drogati, siamo impossessati. Anche lì abbiamo questa possessione. Per questo la difficoltà di smettere di bere, di smettere di fumare, di smettere determinati vizi, perché siamo impossessati, sì. E questo è una cosa che esiste, ma è per affinità spirituale sia di questa esistenza sia dell'esistenza passata. Ok? Quindi non è cumulativa, Ma è stata trasmessa. è una cosa che se esse spirito esiste, sia possessa di me, è perché io qualcosa ho con questo spirito. Ho avuto a che vedere con questo spirito. Déjà vu, ecco questo. Ho avuto a che vedere con questo spirito. È un debito karmico. Mio fratello ha avuto un'epilessia da quando aveva 8 anni di età. E la epilessia non è mai una malattia clinica solo, il suo era spirituale. Quando questo spirito si approssimava di lui, perché era lo spirito che con lui ha avuto a che vedere in vita passata, ese spirito si approssimava di lui, lui aveva l'epilessia. Tanto che non c'era medicinale che risolvesse la sua epilessia. Ha vissuto una vita di costrizione sempre con questo spirito e non si è mai ribellato, perché era un uomo di Dio, era un ragazzo voltato a Dio in questa esistenza e finalmente è riuscito con 52 anni a liberarsi da questo spirito quando finalmente questo spirito si è convinto di uscire. Quindi queste cose esistono, ma è tutta una questione che io devo risolvere. Altre persone possono aiutarmi se sono impossessata, sì, se in quel caso tu hai un merito per riuscire a cambiare il tuo modo di essere. Io devo cambiare il mio modo. Gente, dove c'è la luce accesa? C'è l'oscurità? Per questo la spiritualità dice manteniate la vostra luce accesa, perché dove c'è la luce accesa non c'è il male. Ma se io spengo la mia luce, se io spengo questa luce, sarà tutto buio. Chi è che aveva il microfono? Sia chi fuma, beve, è posseduto, ma anche chi è goloso. Non sono posseduti, No, vabbè, sono influenzati. Possessione è cioè, un'altra cosa. qualcosa che assorbe, che vive sulla sua debolezza, diciamo. Anche chi mangia troppo, è troppo goloso, anche loro. L'ho visto il sesso, ho visto il gioco. Qualsiasi vizio, parlare male degli altri, fare pettegoli, gente che non riesce a stare senza parlare della vita degli altri.
questo tutto sta nutrendo sono qualche... nutrendo gli spiriti che sono attorno a noi. Io ho smesso di fumare, ma non volevo smettere. Io non ci ho mai pensato, anche perché non ce l'avrei fatta se volevo smettere. Qualcosa mi ha fatto passare la voglia. Che cosa? Io non avevo più voglia di fumare, non è che ho smesso per Quante quello. volte sei entrato in questa casa e diceva che volevi smettere di fumare? Può darsi, non so. Quante volte hai detto questo qua dentro? Non so E se perché. sei qui dentro, Mm. quello che dici e quello che vuoi, quando vai o passi, quando vai a fare un trattamento, quando ascolti una conferenza, la spiritualità ci sta pulendo quello che hai già intenzione di fare. Non avevo più voglia, ho smesso perché non avevo più voglia. Esattamente, esattamente, è così. La Quindi, evoluzione è questo- quando noi Lo spirito che si alimentava del mio fumo se n'è andato. o ha imparato e ha accettato aiuto e se n'è andato, perché la spiritualità qui dentro riesce a riprendere questi spiriti per portare via, perché gli spiriti che sono sulla terra sono gli spiriti sofferenti. Quindi il locale di spirito non è sulla terra, sono incarnati, disincarnati devono andare oltre. E se sono qui è perché non stanno bene. E se tu, con tua modifica, con il tuo modo di cambiare atteggiamento, è riuscito a convincere a accettare l'aiuto, perché qui dentro è un ospedale, dove la spiritualità disincarnata è pronta a ausiliare tutti gli spiriti che sono con noi. Quante volte entriamo qua, siamo con un mondo sulle spalle, siamo stanchi, abbiamo una stanchezza del mondo tutto. Sono qui, quando finisce la conferenza che andiamo via, sembra che siamo 10 kg in meno. Stiamo meglio, perché? Perché ci lavorano in tutti i sensi. E non so quelli che sono qui di persona, online è la stessa cosa. Quelli che sono online, che sono con il cuore voltato, con il cuore veramente dentro di quello che stanno ascoltando, la spiritualità lavora a sua casa, lavora a se stesso, pulisce tutto, è sempre presente. Questo può anche funzionare con una malattia. Qualsiasi cosa. Perché è un cambiamento che ho in me. È un cambiamento che ho in me. Stefania, Buonasera, io volevo buonasera. chiedere, buonasera a tutti, io volevo chiedere, mi faceva curiosità sapere come mai ai tempi di Gesù c'erano così tante possessioni che lui trattava come demoni poi, ma ce n'erano tante, cioè era quasi una cosa abnormale rispetto al mondo di oggi. Come mai? Sì, sì, perché se noi prendiamo l'epoca di Gesù e prendiamo oggi, anche oggi ci sono tantissimi casi come questo. Se così non fosse, il problema è che nell'epoca di Gesù non si vedeva le persone, non c'erano ospedali psichiatrici dove mettere le persone. Le persone erano per strada. Non è differente la quantità di persone assediate dall'epoca di Gesù a nostra epoca oggi. Oggi ci sono tante ossessioni, tanti ossessionati in giro. Ci sono tantissime persone oggi che subiscono, che soffrono con questa situazione. So che cosa accade? Mettono queste persone in ospedale psichiatrico. Per questo Ma, non sono tanti in giro. ma perché li chiamavano demoni? Li chiamavano demoni perché era un modo che loro capivano in quella epoca per distinguere spiriti buoni, perché Gesù ha usato il termine che usava il Sinedrio, No. che li chiamavano demoni. E da dove viene questa parola demoni? Daimon. Daimon, che Daimon era un mentore di Socrate. E come non capivano quando Socrate era chiaro in dire
il mio daimon mi dice questo, il mio daimon mi ha detto questo. Cosa dicevano? Che lui aveva una voce di un demone e con passare delle esistenze della civilizzazione hanno chiamato demonio quelli che parlavano con gli spiriti. Io sono un'indemoniata, per la mia famiglia che è evangelica, io sono indemoniata perché parlo con gli spiriti. E quindi questa è la differenza che loro oggi mettono, ma noi sappiamo che non esistono demoni, come abbiamo visto, gli spiriti hanno detto, siamo noi i demoni, siamo noi che quando facciamo il male diventiamo cattivi, siamo demoni, chiamati perché è come se riconosci la differenza di uno spirito buono per uno spirito cattivo, gli danno questo nome. Ma quando noi comprenderemo che sono fratelli, che sono nostri fratelli, che quelli che vengono da me vengono perché io ho a che vedere con loro, perché ho fatto male a un spirito una incarnazione passata, se ho ucciso qualcuno, se ho fatto un male gigantesco a qualcuno, gente, quel spirito sarà vicino a me. Le malattie che i dottori non riescono a capire, le sindromi nervose, le sindromi di doppia personalità, ci sono la ossessione, le sue maschere. Le ossessioni, ci sono diversi modi di caratterizzare e l'umanità oggi è tutta ossessione. L'umanità oggi è ossessionata, è pazza. Perché? Perché a invigilanza e a non curanza con lo studio della scienza dello spirito sta facendo con che le persone litighino con lo spirito invece di migliorarsi. È venuto da me una famiglia dove questa casa, questo signore era picchiato dagli spiriti. Lo picchiavano. Lui si sentiva picchiare. Lo pusticchiavano. E rimaneva il marchio del pusticchiare degli spiriti. Era disperato, la famiglia disperata, e ha chiesto aiuto. Ok, va bene. Chi sono questi spiriti che sono lì a fare questo? O sono spiriti zombetteri che vogliono divertirsi, ma perché avrebbe da fare male a queste persone? Perché qualcosa in passato, no? Quando vai a vedere lo storico spirituale di quella famiglia, vedi o perché e capisci. So che non puoi dire alla persona esattamente cos'è. E cosa dici? Guarda, prega per questo spirito, che è quello che è il libro dei medium e il libro degli spiriti adepti. Prega per quello spirito che è lì, anche se tu non conosci, prega perché? Perché puoi aiutare quegli spiriti. Fai un Evangelo a casa, inizia a studiare, ma cosa accade? Quando questo spirito arriva, inizia tutta la famiglia a litigare, passano tutta la notte sveglia a litigare uno con l'altro e la casa è invasa, principalmente chi abitano vicino a un cimitero. E lì come fa? Chiamiamo i carabinieri per andare a cacciare questi spiriti? So se lui arriverà con il Vangelo. Se arriva con il Vangelo, inizia a fare la preghiera con la famiglia, a leggere il Vangelo, sì, può darsi che aiuterà a questi spiriti ad andare via. È una battuta, ma è una realtà. Ok? È una realtà che non possiamo dimenticare. Vi farò vedere, agora neanche sempre questi spiriti sono cattivi. Sono spiriti che vogliono, sono spiriti che vogliono farsi presenti, di, oh, io ci sono. E una mia amica è andata a vivere a Rio de Janeiro in un appartamento a fare medicina, che era a fare, come si dice, residenza in medicina lì, e suo papà raccontava a noi durante la cena che lei quando è andata in questo alloggio, che è un alloggio molto antico, come qui ci sono tanti, lei vedeva un signore
vedeva un signore di nero, con cappello, con una capa, vedeva questo signore che passava nel corridoio. E lì sua cagnolina andava in pazzia quando vedeva questo signore. E lei, dopo 2 o 3 settimane, ha deciso di chiamare suo papà. Gli ha aspettato tanto. Ha chiamato suo papà, che lavorava sempre spiritista, ha detto: papà, c'è uno spirito qui a casa, che la mia cagnolina è impaurita da questo spirito. E tu cosa senti riguardo a questo spirito? Io sento, non sento che è uno spirito male. Lui sorpassa nel corridoio, su e giù, ma non mi fa male. Ok, chiamiamo questo spirito. Nella riunione medianica ha chiamato lo spirito che era lì, perché con l'indirizzo di lei, con il nome suo, è andato a cercare questo spirito. Hanno chiamato questo spirito si è presentato nella riunione medianica e hanno chiesto: mio signore, perché sei lì? Ah, perché quella è la mia casa. Quando io sono morto, i miei figli hanno venduto la mia casa, ma io sono ancora nella mia casa perché non lo so dove andare. Io non lo so cosa faccio qui con lei, come è che sono venuta a finire qui. Ossia, non credeva alla vita dopo la vita, non aveva la conoscenza di che la vita continua, si è chiuso dentro della propria casa. E lui diceva: io ho provato a uscire, ma quando vado fuori dalla porta che guardo, non vedo più la mia casa, vedo un palazzo. E quindi rientro immediatamente perché rivedo la casa. Lui non vedeva che era alloggio. Lui, na sua coscienza, vedeva ancora la sua casa. Só vedeva che era un palazzo quando andava fuori. E lì la spiritualità ha chiamato la sua moglie, no? Che era già disincarnata, ha chiamato lei per farsi vedere da lui, e lui, quando l'ha visto, ha detto: ma dov'eri? Che non ci vedevo più in casa. E lì hanno portato questo spirito alla spiritualità, perché lui non sapeva dove andare. Quindi era dentro casa sua, non voleva fare male a chi era lì, ma era lì. Quindi non è detto che gli spiriti sempre che sono a casa sono spiriti cattivi, ok? Devo chiudere, Cri, che era già con la manina alzata. Oi Cri, amore, buonasera a tutti, buonasera family. Io volevo buonasera. dire solo una cosa veloce perché so che tu sta per chiudere. Io ho vissuto nell'ultima, insomma, fino a 3 anni fa, ho vissuto in Brasile e questa casa dove vivevo io, la casa dove residevo, era venuto a mancare un signore che era l'ex proprietario e lui non aveva tanta dimistichezza, insomma, con la dottrina spiritista, in verità nemmeno con la religione cattolica, insomma, era un cattolico non praticante, così ho saputo. Viveva con me, mia nipote, per un periodo ha vissuto con noi a casa e lei è medio, vidente. E lei lo vedeva spesso. Un giorno mi fa: zia, posso dirti una cosa? Io ho detto perfettamente. Mi fa: senti, stanotte è venuto questo signore che sta sempre in salone, che gira per casa, a chiedermi scusa perché lui mi aveva svegliato aprendo la porta della stanza, che io l'ho visto perfettamente, e lui: oh, scusa, non volevo disturbarti, perché lui stava accogliendo delle persone dentro casa. Premetto che io facevo sempre il Vangelo, già frequentatrice della dottrina spiritista, cercando di fare del mio meglio nella mia evoluzione, io continuavo a fare il culto del Vangelo a casa. Una sera mia nipote è venuta a bussarmi, già era tardi da notte, mi ha svegliato e ha detto: zia, ti devo dire una cosa. Ho detto: dimmi amore. Ha detto: sono venuti a prendere questo signore 3 spiriti molto belli di luce con una bambina, e quando loro sono arrivati e io ho sentito, perché sentivo le voci e tutto quanto, mi sono alzata
E lui mi è venuto a ringraziare dicendomi che nonostante lui se n'era accorto che oramai la casa non era più sua, dicendo a mia nipote perché ovviamente lei sentiva e vedeva, e ringraziava delle preghiere e ringraziava il fatto che lui era riuscito a farsi raggiungere, lui è riuscito a vedere dei suoi cari familiari e dei spiriti benevoli che l'hanno aiutato e invitato di andare via dalla casa. Io questa cosa, ogni volta che la parlo, penso la grandezza e la meraviglia che è il culto del Vangelo dentro casa e quanto veramente siamo tutti quanti noi, ognuno di noi, a fianco c'è un angelo custode, dei spiriti benevoli, che se noi cerchiamo dentro del nostro campo d'azione di essere un pochino migliore e il culto del Vangelo, la preghiera, i buoni pensieri purificano l'aria. Questo è andata a ringraziare mia nipote delle preghiere dicendo che lui adesso si sentiva in grado di andare via con questi spiriti. E questo è meraviglioso, capisci? Tu vedi la bontà e la misericordia del Padre Celeste che ha messo nel mondo tantissimi milioni e milioni di spiriti benevoli per cercare di aiutare a noi, incarnati e disincarnati, che siamo qua di passaggio, ma in situazione, la maggior parte, come hai detto tu, delicata. Cioè, perché è così. Solo questo. Grazie. Grazie. Di nulla. Un abbraccio. Grazie. Solo per ricordarvi, se avete curiosità, ci sono questi film che si può vedere. Amor Além da Vida, Ghost, Cidade dos Anjos, City of the Angels, The Others, Sexto Senso. Guardate perché è molto interessante, anche se già avete visto, perché sono film antichi, se già avete visto, riguardate principalmente Ghost, Città degli Angeli, questo è Amore Além da Vida. Guardate, The Others è interessantissimo, nessuno si aspetta cosa è questo film. E questo, se solo fosse vero, che vorrei farvi vedere un po' di passaggi interessanti, se avete ancora 2 minuti. Io chiudo e vi faccio vedere 2 cosine interessanti. Qui a Città di Venezia, che dalla spiritualità dicono che sia una delle città più infestate dell'Europa. Esistono vari locali dove si può vedere delle figure fantasmagoriche nelle ombre degli edifici antichi che improvvisamente spariscono dopo essere state avvistate. E noi sappiamo che l'Europa, come la sua storia, ci sono tanti casi di spiriti, fantasmi dappertutto, no? Dappertutto. Grazie amici, faccio la preghiera finale e per chi vuole restare 2 minuti vi faccio vedere solo una cosina del film. Certo. Quelli che se ne vanno ringrazio la presenza. Signor Gesù, Padre amato, ringraziamo questa opportunità di studio, ringraziamo tutti questi spiriti benefattori, angeli guardiani, che ci hanno portato questa ricchezza di informazioni. Questo, Signor Gesù, che possiamo con queste informazioni migliorare noi stessi, la nostra moralità, migliorare, Signore, il nostro modo di vedere la vita oltre la vita, perché la vita è qui. Ciò che sarò di là dipende di come sto vivendo qui. Per questo l'importanza di questo regalo che ci hai lasciato. Che il Vangelo possa essere sempre la nostra bussola, il nostro navigatore, aiutandoci a fare luce, non solo nella nostra vita, ma nella vita di tanti spiriti, di tanti altri, incarnati e disincarnati, che sono vicino a noi. Grazie Gesù, così sia. Così sia.